Le forze armate sono crudeli, feroci contro ragazzi che camminano per le strade con l'unica arma in mano è la parola libertà. I nostri malati non stanno morendo perché muoiono perché mancano la medicina, stanno morendo proprio perché il nostro regime continua a negare questa crisi umanitaria. Abbiamo bisogno che il mondo ci ascolti, che il mondo ci dia una mano, perché i nostri malati hanno il diritto alla salute. In Venezuela la libertà. Italo-venezuelani in Consiglio regionale per denunciare il silenzio sulla situazione del loro paese, dove è in atto una gigantesca crisi umanitaria mentre il regime comunista di Maduro reprime senza pietà ogni accenno di ribellione. Un appello raccolto dai consiglieri veneti che hanno presentato una mozione a prima firma del leghista Luciano Sandonà, con la quale si invitano Parlamento e Governo a intervenire in sede di Unione Europea affinché venga adottata ogni iniziativa per alleviare la crisi che sta colpendo il paese sudamericano. Abbiamo presentato una risoluzione in Consiglio regionale che porteremo urgentemente all'attenzione del Consiglio nei prossimi giorni, in cui praticamente denunciamo la drammatica situazione che c'è in questo periodo nel Venezuela, con una brutale repressione della protesta politica, incarcerazione di tante persone che sono incarcerate per motivi esclusivamente politici, fino anche a una crisi umanitaria e una crisi addirittura delle derrate alimentari. Da Venezia, che detta il nome al Venezuela, conclude: chiediamo ad alta voce il ripristino delle libertà e l'apertura immediata di un corridoio umanitario al fine di far giungere subito cibo e farmaci.